Ma che cosa stai a fare? E tu stai a fare il posto qui! Guardate che è male! E se hai fatto la città, non c'è mai male! E se hai fatto la città, Arriva quel punto! Ha fatto un po' parole! Ha fatto un po' parole! Apera, non c'è nessuno a fare un po' quando c'è n'è balta e a prendere un video e a fare un video! Ma come il video! E a ria piacere! Cosa che appena è in pala che l'ha fatto lui! Ah, devo fare un video!